Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao, sono Riccio, sempre io. Vi auguro a tutti buone feste. Sono Luciano e vi auguro buone feste. Ciao a tutti. Ciao, sono Letizia e vi auguro buone feste. Sono Renzo, buon pace. Buon Natale. Buon Natale. Posso salutare mia nonna? Ciao a tutti. Buon Natale. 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 Patrizia. Cati. Auguri di buon Natale. Non mi viene niente di meglio che fare gli auguri a tutti. Ragazzi, state buoni per Natale. Perché butta fuori. Sono abbastanza cattivi. Buon Natale. Grazie a tutti